I poliziotti delle volanti hanno denunciato a piede libero in procura due diciottenni, il primo per il furto aggravato di un motociclo e il secondo per guida sotto l'effetto di sostanze stupefacenti. I due giovani sabato scorso sono rimasti coinvolti in due diversi incidenti stradali. Nel primo caso avvenuto nel pomeriggio di sabato uno dei due diciottenni è rimasto coinvolto in un incidente autonomo. A soccorrerlo l'equipaggio della volante di zona dopo che il controllo ha accertato che il ragazzo poco prima aveva rubato un motociclo parcheggiato per strada e dopo essersene impossessato ne ha perso il controllo finendo per terra. Gli agenti hanno sequestrato il mezzo e condotto il giovane in questure. Oltre alla denuncia penale i poliziotti hanno sanzionato il diciottenne per guida senza patente. Nel secondo caso avvenuto nella tarda serata di sabato l'altro diciottenne mentre era alla guida della propria autovettura è rimasto coinvolto in un incidente stradale con un ciclomotore condotto da una ragazza. Il giovane è risultato positivo all'esame tossicologico per l'assunzione di cannabinoidi.